brava bibi ma bravissima amore bravissima che brava che è il mio amore oh meglio le ginocchia sono più attaccate ok va bene giù all'ultima bravissimo Leo giù bene i piedini spoglio certo bravo amore da mamma bravissimo Leo giù bene i piedini spoglio certo bravo amore da mamma dalle la brosca ehi ehi non due colpi tu subito bravo che lunga che sei diventata grazie grazie